Usato, vai. Usato. Usato. Mi fan d'oro fa. Fanno un tutturtro e un tutturtro? No, no, un tutturtro. Sì. Dopo me chiedi, ti dice che io piglio il lotto. Io piglio il lotto. Non lo sapevo. Mi ha detto che sono una cosa per il lotto. Una cosa per il lotto. Ma io ora ho finito di impordureare il caro. Sono un poccato. Ieri, Ute. Ma non va tu, cara. No, non è giro. No, non è giro. No, non è giro. Come a fare, fuori. Come a fare, prego.